Io sono George Lei, Papà Pig Papà Pig Poccianghere di fango Oggi piove, quindi Peppa e George non possono andare fuori a giocare Papà, ha smesso di piovere, di piovere, di piovere, di piovere Possiamo andare fuori a giocare? Aha, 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 aha D'accordo, piccoli, andate pure a divertirmi Peppa ama saltare nelle pozzanghere di fango Io amo saltare nelle pozzanghere Peppa, se vuoi saltare nelle pozzanghere di fango devi indossare le galosce scusa tanto mamma, scusa tanto mamma, scusa tanto mamma anche a George piace saltare nelle pozzanghere George, che fai? se vuoi saltare nelle pozzanghere di fango devi indossare le galosce a Peppa piace molto badare al suo fratellino George George, andiamo a cercare altre pozzanghere in cui saltare Peppa e George si stanno divertendo molto Peppa ha trovato una pozzanghera piccola George ha trovato una pozzanghera grande guarda là, George c'è una pozzanghera davvero grande George vuole saltare per primo nella pozzanghera grande aspetta un attimo, George andiamo subito a farci vedere da papà perfetto, non corri alcun pericolo scusami tanto George, ma è solo fango Peppa e George amano saltare nelle pozzanghere di fango coraggio George, andiamo subito a farci vedere da papà oh cosa vedo nei miei occhi papà, papà ti indovina cosa abbiamo fatto io e George fatemi riflettere avete guardato... avuto Pepsi? no, non è questo papà avete mangiato dei lupi? no, non è questo ho capito, vi siete divertiti a saltare nelle pozzanghere di fango no, non è questo papà fango? sì, sì papà ci siamo divertiti a saltare nelle pozzanghere oh oh oh, e avete combinato un disastro state tranquilli, è solo un po' di fango fango dobbiamo pulirlo in fretta prima che la mamma se ne accorga papà, senti dopo che avremo pulito tutto venite a giocare anche tu e la mamma fuori con noi? certo, possiamo giocare insieme in giardino peppa e George indossano le galosce mamma e papà indossano le galosce peppa ama saltare su e giù nelle pozzanghere di fango tutti amano saltare su e giù nelle pozzanghere oh papà pig guarda che disastro hai combinato sta tranquilla, è solo fango non avete capito? ma è farro no